Ancora 165 secondi, è un'eternità nell'hockey pista. Riparte Trissino in velocità con Neves, tiro centrale di Neves. Adesso Samuel Amato che va a recuperare pallina. Michels intanto che è rientrato in pista per questi ultimi 2 minuti. Michels però si fa intercettare pallina, attenzione perché Ventura è ripartito in velocità, si allunga troppo la pallina Ventura, attenzione adesso tutte e due le squadre vogliono andare a mettere il colpo gobbo, ci prova e ci riesce Eloy Michels! Eloy Michels dopo pochi secondi dalla rete di Samuel Amato va a siglare la rete del sorpasso. Come si diceva, le partite di hockey non finiscono mai ed Eloy Michels porta in vantaggio 2 minuti e 17 secondi dalla fine del secondo tempo il Breganze in questo derby spettacolare che si sta giocando qui al Pala Ferrarin. Dopo il recupero di Amato, anche la rete di Eloy Michels che per il momento sta regalando questo derby al Breganze. Ovviamente il discorso continua a valere perché adesso da giocare ci sono 137 secondi e abbiamo visto come entrambe le squadre comunque dopo il pareggio del Breganze avessero aumentato i ritmi per cercare di andare a mettere la zampata per andare a vincere e per il momento questo aumento di velocità ha favorito il Breganze, ma come vi dicevo 137 secondi ancora tutti da vivere qui al Pala Ferrarin con Ventura adesso per il Trissino, in avanti subito la pallina per Neves che non riesce però ad andarla a deviare, attenzione perché adesso c'è una grande pressione da parte dei giocatori del Trissino con Garcia che va a prendersi il quinto fallo di squadra. 2 minuti 5 secondi alla fine del derby Breganze Trissino con Malagoli, adesso è ancora Garcia dietro per Reinaldo Ventura, prova a girarsi Garcia, attenzione a Michels, riesce ad andare a prendersi pallina, Michels prova a girarsi, Michels pallina centrale che rimane lì, attenzione però perché riparte in velocità subito il Trissino, Malagoli con Teixido si scontrano, l'arbitro dice che si può proseguire, Ventura, tiro di Ventura per il 3-3, le partite non finiscono mai, Reinaldo Ventura incredibile, al 24esimo va a pareggiare la partita. Seconda parte di secondo tempo pazzesca qui al Pala Ferrarin, quello che non si è vissuto, 3 reti che avevano prima capovolto completamente la situazione per il Breganze e poi quando sembrava tutto finito è arrivata anche la rete del pareggio di Reinaldo Ventura. A questo punto vi consiglio di seguire anche questi ultimi 96 secondi di gioco, che sicuramente saranno da cardiopalma qui al Pala Ferrarin. 3-3 tra Breganze e Trissino. Amato per il Breganze con subito grande pressione da parte appunto di Garcia, il blocco intanto di Michels. Carmazzi però dice che il fallo è di Garcia e quindi si dovrà ricominciare con la punizione per il Breganze. Teixido, 1 minuto e 25 secondi da giocare, ancora Teixido, prova e finta il tiro, Teixido preferisce tornare verso Amato, quindi ancora Michels, allarga il gioco verso Teixido, insiste il Breganze in avanti, 13 secondi per arrivare alla conclusione, Teixido prova ancora verso Scuccato, 5 secondi per andare alla conclusione, incredibile, pazzesco quello che si sta vivendo qui al Pala Ferrarin,
pazzesco, la rete di Michans a 55 secondi dalla fine, che porta di nuovo in vantaggio il Breganze. Partita memorabile qui al Palea Ferrarin, un derby pazzesco tra Breganze e Trissino, continui capovolgimenti di fronte e quindi 55 secondi ancora da giocare e chissà cos'altro ci riserverà questo derby, che è stato fino a questo momento pazzesco, con Neves che ci prova adesso a mettere dentro la pallina. Maleagoli, ancora Ventura, 35 secondi per arrivare alla conclusione, 23 per arrivare alla conclusione per il Trissino. Si prova a girarsi, niente da fare, prova dalla distanza e Teixido non riesce a centrare da porta, visto che si sta giocando con un giocatore di movimento in più. Il Trissino ha tolto il portiere. 12 secondi, si prova adesso Maleagoli, pallina che esce però con Garcia. 6 secondi, tiro di Garcia e butta in avanti pallina Teixido e finisce qui il derby tra Breganze e Trissino, un derby, come vi dico, pazzesco assolutamente. Spero che l'abbiate vissuto in diretta con noi, è stata una cosa fenomenale innanzitutto nel primo tempo.